Sei tornato presto? Parlami di Barbieri Oh Barbieri Beh, è un vero pezzo di merda Te lo posso assicurare? Sai cosa voglio sapere, Burr Dimmi qualcosa di utile Barbieri fa la benzina Nella distilleria di Sweetwater Benzina Piscio ad imbianchino Mullo bianco Gin di strada Branda Acquavite Stupido ignorante Cristo, che cazzo di alcol bevete laggiù a Negropoli? Non il piscio ad imbianchino Non hai gustato la vita Avevo organizzato le cose di persona Poi con lo stronzo salta fuori Si prende tutto E mi fracassa anche un ginocchio Barbieri deve soffrire Chiaro? Morire lentamente Cos'altro ha a parte la distilleria? Ah, gestisce il vecchio macello di Roberto E da quelle parti ci taglia ben altro che le bistecche Se ti trascina là dentro Sei finito Farò io il lavoro sporco, Burr Ma quando Barbieri sarà morto, conto sul fatto che ti farai avanti? Oh, ma io farò molto di più O comanderò tutta la dannata città Oppure La brucerò fino alle fondamenta In tutta onestà Per me l'una o l'altra cosa non fa molta differenza Ha, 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 ha Nation Once again A nation once again And Ireland long A province be A nation once again Abbiamo iniziato bene Continuiamo a far andare questo treno Per entrambi Per entrambi Grazie a tutti.